Cosa le piace del Natale? Mi piace fare regali e ricevere regali. La neve che si va a sciare. Tutto un insieme, dai, è una cosa poetica, meravigliosa. Natale, il calore natalizio, tutto è bello di Natale. Festa che aspettiamo tutti quanti. Mi piaceva il Natale, ma adesso ormai il Natale non piace più. Beh, mi piaceva l'insieme dell'atmosfera, ritrovarsi con tutta la famiglia. Mi piaceva, dico, perché ormai sono separata, per cui mia figlia è all'estero, io, i miei sono via, speriamo di vederli, quindi diciamo che l'atmosfera non la vivo più, però è quello il bello del Natale, stare insieme, ecco. Allora, il Natale per noi è solidarietà, perché la bancarella che stiamo allestendo in pratica è una bancarella di solidarietà che il nostro gruppo fa tutti gli anni nel periodo di Natale. Ferma la città, si ferma anche l'umanità, qualcosa di stupendo sta accadendo qua. Sembra tutto uguale, ma nell'aria c'è qualcosa che di gioia mi fa voglia di cantare. Un bimbo è qui, in mezzo a noi, è la notte di Natale. Tutto il mondo resta a guardare, è la notte di Natale. È gioia anche per te. Questo gruppo è composto da tutti i bambini della provincia di Padova, provenienti quindi sia dal centro che da tutti i comuni limitrofi. È un'iniziativa che nasce in collaborazione con il centro Brentelle, sono bambini dai 5 anni ai 12. Si trovano settimanalmente a seguire un corso di canto presso la nostra scuola e si esibiscono in questi contesti così importanti come quello di oggi a Palazzo Morone Padova. Bimbo è qui, in mezzo a noi, è la notte di Natale. Enrico Turetta, hai cantato oggi qui davanti al comune, com'è stata questa esperienza? Bellissima, Sei divertito? sì tanto. Sappiamo che vieni da un'esperienza positiva allo Zecchino d'Oro, vuoi raccontarci un po' com'è stata? Bello perché hai fatto tante amicizie e hai cantato, ti sei divertito, mi sono divertita. Se no che Natale è, che Natale è. Che regalo vorresti ricevere? Non ne ho idea. Qualche cosina sull'abbigliamento, la cravatta, noi uomini, ha capito. Sono abbastanza soddisfatto di tutto. Magari fare una crociera ai Caraibi. Un fiore, basta un gesto. Regalo un po' di serenità e di tranquillità a tutti quanti. Beh, mi piacerebbe ricevere che l'Italia esce dalla crisi, ecco, per tutti. Ecco. Diciamo la salute per le persone che amo. E tutto passa in un momento. Come ti chiami? Anita. Danilo. Gabriele. Alessandro. Mohamed. Masiero Gianfranco. Giuliana. Fiorenzo. Se no che